Ciao ragazzi, abbiamo un minuto per installare WordPress. Intanto andiamo a prenderci la release in italiano dal sito wordpress.org e la scarichiamo. Lanciamo il server locale MAMP e dalla sua apertura clicchiamo su phpMyAdmin e andiamo a selezionare e creare un nuovo database con nome a piacere. Una volta che abbiamo creato il nostro database andiamo a decomprimere la release di WordPress che abbiamo fatto e la copiamo all'interno del nostro htdocs, la root principale di MAMP. rinominiamo con il nome del nostro sito e andiamo a lanciare l'anteprima. A questo punto seguiamo le istruzioni, andiamo ad inserire il nome del database che abbiamo scelto, root, root, cioè il default dei dati, facciamo invio e eseguiamo l'installazione. A questo punto compiliamo tutti i dati, mettiamo una password debole per questo esercizio, ok? Inseriamo la mail e facciamo install a WordPress. E il gioco è fatto, inseriamo i dati di accesso e possiamo entrare nella nostra struttura. a posto.